Intervenire, prego. Grazie Presidente. Il Presidente della Repubblica Mattarella, in piena crisi, in primavera, aveva chiesto l'unità di tutti e aveva chiesto di non usare il Covid per la lotta politica, nella lotta politica. L'invito era rivolto a tutti, ma era rivolto anche e soprattutto a lei, Presidente Conte. Da lì in poi che cosa è successo? DPCM presi in autonomia e non è un caso che questa è la prima volta che il Parlamento vota su un DPCM, è la prima volta. Sforamento di 100 miliardi, fatto grazie ai voti dell'opposizione che sulla fiducia al buio ha consentito questo sforamento, questo debito aggiuntivo, purtroppo speso neanche tutto, tardi e male. E poi tutta l'estate con la favola che il nostro sistema va benissimo, il migliore del mondo. Nel frattempo che cosa succedeva fuori di qui, nel mondo quello vero, quello delle partite IVA? A inizio settembre Confcommercio Milano fa un'indagine, a inizio settembre, prima della seconda ondata. A inizio settembre i commercianti rispondono: il 30% di noi chiude il 31/12, prima della seconda ondata. Purtroppo questo è quello che è successo. Purtroppo la linea del governo è stata sempre solo quella dello scaricabarile. Se c'è un problema è colpa delle regioni che non spendono, è colpa dei comuni che non spendono. Qualche esempio. Ci sono 6 miliardi nel fondo investimenti sanità non spesi. Il governo deve solo decidere come ripartirli, a chi darli, che cosa farne. 6 miliardi. Ne fai di ospedali Covid con 6 miliardi come quello di Fontana? 20 milioni fatto coi fondi dei privati. E criticato, sì, come lotta politica, usando la malattia come lotta politica. Ci sono 200 milioni stanziati per i medici di medicina generale, per comprare attrezzature, per evitare che i nostri anziani vadano in ospedale. Ancora non spesi. Le regioni. Cosa hanno chiesto le regioni stamattina? Ma che cosa stanno chiedendo da mesi le regioni al governo? Una cosa semplice. L'articolo 120 della Costituzione. Leale collaborazione istituzionale. Le regioni chiedono una cosa banale, semplicissima. Regole condivise uguali per tutti. A fronte di queste regole condivise uguali per tutti, se c'è una stretta, indennizi automatici. Stretta, indennizzo automatico. Siamo a 6 mesi dalla crisi e il governo non è riuscito in 6 mesi a chiudere l'accordo con le regioni. Risultato adesso che il cerino scotta, il governo lo vuole ridare in mano alle regioni. Scaricabarile che oltre a dare fastidio a volte quasi sfocia in arroganza, se non in superficialità. Il ministro De Micheli, a fronte della protesta perché i contagi aumentano, che cosa risponde? È colpa delle regioni che non hanno speso i soldi del TPL. E poi cosa risponde, cosa dichiara? Non è sui bus, non è in metro che si prende il virus. Sarà, solo lei la pensa così. Poi c'è il ministro Azzolina. Il concorso, ha senso fare un concorso in questa situazione? No, il concorso non si sospende. Quando i governatori chiedono facciamo la didattica a distanza, almeno le superiori, almeno l'università per evitare di imballare i mezzi pubblici, no, assolutamente non si fa. Poi dopo 2 giorni il governo smentisce il suo ministro. Poi c'è il ministro Gualtieri. Viene all'audizione in Commissione Bilancio sulla legge di bilancio, dichiara che va tutto bene, lo scenario è ottimistico, non ci saranno problemi, c'è il rimbalzo, perfetto. Gli obiettiamo che le cose non vanno poi così bene e che ci sono miliardi non spesi ancora, perché mancano decine di decreti attuativi, dei decreti crisi fatti. Miliardi lì non spesi. La risposta piccata: non è vero niente, spenderemo tutto da qui a fine anno. Bene,
Passano 15 giorni, cambia il mondo, viene fatto un decreto, il cosiddetto decreto ristoro, e che cosa contiene? Contiene il ristoro con quei fondi non spesi come avevamo detto noi. Ma pazienza, non ci offendiamo. Presidente e Ministri, scendete dal piedistallo. L'umiltà è una grande virtù in politica. Se mi consentite una battuta, si ricorda, Presidente, il telefilm Happy Days? Una volta Fonzi ne fa una grossa, ma grossa davvero, e in quella puntata bellissima non riesce a dire «ho sbagliato». Ecco, al di là della battuta, chiedere scusa è una grande prova di forza. Il Paese ne ha bisogno. Ma veniamo alle proposte. Si chiede un confronto con l'opposizione. Il confronto si fa qui, in Parlamento, nelle commissioni di merito. Noi siamo sempre disponibili, le nostre proposte sono note. Faccio qualche esempio: coinvolgere i medici di medicina generale per evitare che tutti vadano negli ospedali, nel fare i tamponi, nella medicina domiciliare; sospendere il concorso, come abbiamo detto, ha senso alla luce poi di queste regole. Voglio vedere come si fa a fare il concorso degli insegnanti, ma sospendere anche quello degli avvocati, che senso ha? E poi tutte le misure in economia che abbiamo proposto e riproposto. Una curiosità: che fine ha fatto la proposta che si dava per fatta di riduzione dell'IVA? Sparita. Almeno adesso quella per ristorazione e turismo sarebbe il minimo portarla avanti. Ma lasciamo perdere tutte le proposte che sono note, è inutile stare adesso a elencarle un'altra volta. Sono note, pubbliche, basta volere però. Basta volere per davvero che ci sia collaborazione. Basta volere per davvero scrivere insieme la legge di bilancio, che è da riscrivere completamente. Ma tutta la manovra da 40 miliardi, non le briciole. A noi non ci interessa la marchetta, il milione qui, il milione là. Vogliamo contribuire nell'interesse del Paese a spendere bene questi soldi. Anche perché è dimostrato che la politica dei bonus non ha funzionato. Abbiamo avuto il calo del PIL più basso, peggiore di tutti i nostri competitor europei. I soldi stanziati non sono stati spesi tutti, alcuni anche spesi male, e poi ci sono state tante distorsioni che hanno minato profondamente la credibilità del governo. E questa cosa non è un danno per il governo, è un danno per tutto il Paese. Faccio un esempio: è stata fatta una misura per ristorare chi comprava dispositivi di protezione individuale e mezzi per la sanificazione. Ebbene, siccome non c'erano soldi, invece del 60% promesso si è dato solo il 16%. Poi per forza i ristoratori e le partite IVA vanno in piazza, perché non si fidano. Però, Presidente Conte, l'italiano è una bella lingua, ma anche una lingua precisa. Il termine ristoro è offensivo, è onestamente offensivo, anche perché dà l'idea di un bonus discrezionale, di una regalia gentilmente data. Non funziona così. Vabbè che domani è il 3 novembre, doveva essere la grande festa per tanti di voi, perché c'è il click day del bonus monopattino. E vabbè, passi che questo governo, mentre fuori gli italiani chiedono lavoro, sarà ricordato per il click day del monopattino. Però, al di là di questo, cambiate il titolo di quel decreto. Non ha senso parlare di ristoro, bisogna parlare di indennizzo, perché quando lo Stato per legge crea un danno, lo Stato con una legge indennizza il danno che ha creato. Presidente, concludo. Nonostante tutto siamo ancora in democrazia, Presidente Conte. Gli italiani vogliono una cosa semplice, non vogliono regali, vogliono lavoro. La nostra è ancora una Repubblica democratica fondata sul lavoro. Grazie.